Ora, l'inverno del nostro scontento è mutato in splendida estate grazie a questo sole di York. E tutte le nubi che aduggiavano minacciose sulla nostra casa sono sepolte nel seno profondo dell'oceano. Ora, le nostre tempie sono cinte di ghirlande di vittoria, le nostre armi ammaccate appese come trofei, i nostri torvi allarmi cambiati in gaie adunate, le nostre terribili marce in allegre danze. La guerra, dal fiero cipiglio, ha rasserenato la corrugata fronte ed ora, invece di montare destrieri corazzati per incutere sgomento nell'animo di pavidi avversari, essa sgambetta agilmente in una camera femminile al suono lascivo d'un liuto. Ma io, che non sono adatto per questi ameni spassi, né per corteggiare uno specchio amoroso, io, che è uscito da un rude stampo manco della maestà dell'amore per pavoneggiarmi dinanzi ad una molleggiante ninfa, io, che sono privato di questa bella simmetria, frustrato di sembianza dalla natura che sì mi dispaia deforme incompiuto, anzitempo inviato in questo spirante mondo appena plasmato a mezzo, e pur questo in modo così monco e contraffatto che i cani latrano di me quando io zoppico accanto a loro. Ebbene io, in questo imbelle e zufolante tempo di pace, non trovo altro diletto per passare il tempo se non di guardare l'ombra mia nel sole e intessere variazioni sulla mia deformità. E così, visto che non posso fare l'innamorato per intrattenere questi bei giorni suaveloquenti, sono risoluto a dimostrarmi uno scellerato ed a colpire con il mio odio i frivoli piaceri di questi giorni. Trame, ho ordito, per gli usi inizi con profezie, calunnie e sogni d'ubriaco, per aizzare l'uno contro l'altro in modo mortale mio fratello Clarence ed il re. E se il re Edoardo è tanto leale e schietto quanto io sono sottile, falso e traditore, quest'oggi Clarence dovrebbe essere riserrato in una stretta cella, secondo una profezia che dice che G sarà l'uccisore degli eredi di Edoardo. Ma ora, pensieri, inabissatevi giù nell'anima mia. Ecco che arriva Clarence.